Sì, vieni a piano. Sei bene te? A posto? Sì, vieni a te. Sì, vieni a te. Sì, vieni a te. Vieni a piano. Vieni. Vieni a te. Vieni a poi da qui. Ok, lascia, lascia. No, no, no. No, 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 no. A posto. Figa se pesa. Ma quando fai quello lì ti torci un motore? Sì, fai lo bene. Sì, fai lo bene.